numero 7 è un numero pregno di significati, simbolismi e spiritualità, sin dai tempi più antichi. E sembra proprio che possa avere un riscontro ed una manifestazione all'interno dell'albero del Sambuco, detto appunto albero dei sette inchini. Sette inchini. Testi di Nando Silvestri. Voce recitante di Antonella Fulco. Musiche del maestro Marcelo Marun Cardoso su chitarra a 12 corde. Sette inchini. Ode al Sambuco e alla sua baia. Sette volte ti devi inchinare dinanzi alle sue bacche vermiglie, pudiche gemme d'arbusti e segreti cari alla luna. Sette volte la luce si svela attraverso i colori di foglie, radici, fiori, frutti, germogli e umori cinabri. È la vita che pulsa all'ombra dei campi assolati. Il Sambuco stende i suoi rami come braccia devote offerte agli dèi. Il tempo, impacciato, passa e si toglie il cappello. Sette inchini per tenerti stretto alla vita. Sette inchini per ristorare e lenire i tuoi affanni. Sette volte sentirai spirare coi venti propizi tra le tue tremule dita. Sette volte tenebrerai dei suoi dolci sentori e getterai le tue pene nell'ombra della sua nobile chioma. Sette volte vedrai sorgere il giorno nel solco della notte bruna e assopita. Poco importa se la memoria ti inganna. Sette inchini ti tornano in mente per un albero solo. Sette le sue meraviglie, come le note di un flauto che, trillando, annuncia il Sambuco. E suona, suona senza stancarsi, olda la fata dal crine lungo e dorato che, dell'albero antico, innalza lo spirito arcano. Di notte si aggira fra i sogni la regina dei prati e delle erbe sarchiate, si liscia sulle fronde fruscianti di mirto e scompare per sempre tra i flutti d'argento. Nella sua baia il Sambuco si tinge di cieli sgombri e verde campagna. Si guarda allo specchio e sfoggia l'abito nuovo. Il mare turchese, la sua livrea adorna di ghirlande di scogli e frotte di pesci danzanti. Veste a festa il mistero, salvano i naviganti.
tutto qui è bello. L'aria, la luce, il cielo, gli alberi, i monti, le valli, il mare. Allorché ringrazio il Signore di tutte queste belle cose. Io lo faccio con una parola, con una lacrima, con uno sguardo, sola in mezzo ai campi, inginocchiata sul musco dei boschi o seduta sull'erba. Ma mi pare che il buon Dio debba esserne più contento, perché lo ringrazio con tutta l'anima. E il mio pensiero non è imprigionato sotto le oscure volte del coro, ma si stende per le ombre maestose di questi boschi e per tutta l'immensità di questo cielo e di questo orizzonte.